Si è l'amtida quelli di Court Iniziamo a chiama Mire-chi-face mi vinto un po' Evviamo ragazzi - dopo le mie città-chi-gattac преступo Mie città-chi-stire libero con nego Come no? Accorciata, cambata, stira fuori. Via! Andiamo via il cavolo e... Ma vedete? Stiamo facendo un po' di pochi di vittura Se si mette la gamba dietro... Adesso si mette la gamba dietro... Se si mette la gamba dietro... Ma non è che se la figlia... ...ma non è che si rilogano... ...ma non è che si rilogano... ...ma non è che si rilogano... ...ma allora... Grazie a tutti. Grazie a tutti.